Ah, lo senti? E' l'odore della vittoria Esatto Ma hai capito che mappa ho messo? Facility Qual è Facility? Facilitai Facilitai E' la piccionaia Si riparte così per la picciona La piccionaia No, dovevo alzare il volume, ce l'ho basso Vabbè fa niente Non ti preoccupare No, perché non si sente l'audio? Ah, aspetta Ah si si, sono stato io Perché sei passato di là? Oh, perché spari di là? Eh, da dietro la porta ho visto uno che si muoveva Ok, ci siamo Allora, Facility Ah, un sacco di problemi Te ti sei fatto fare un panino Ce n'avevi più uno dall'altro, uno dall'altro Oh, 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 oh Merda Oh, ma dai Due colpi in faccia io ho sparato, dietro di te Erano tanti No, è dietro però Come dietro? Di lato Ce n'era un altro sul piano? Si Gli ho sparato due volte Ma dove cazzo stavano ascolti? Gli ho sparato in faccia Ci sta il replay Gli ho sparato due volte Una volta sul braccio e ci può stare L'altra volta in faccia Di solito i colpi vanno dritti per dritti In questo caso, no Allora Vai, sono dietro di te Mi abbasso Più aerodinamico Si, mi sono abbassato pure io Io guardo a destra Sto guardando a destra Tu dove stai guardando? A sinistra, va Bene, siamo... Cerchiamo di capire se non ci siamo qualcuno dietro i pali Ragazzi, adesso siamo pronti Perché ci siamo riscaldati Eccolo Ah, morto Bravissimo Occhio al piano però, eh Morto Bravo Guardo il piano, guarda giù Morto Morto Bravo One colpo, one morto One more time È una canzone di Batman Ah! Non sono io Chi mi sta sparando? Non lo so, non lo so Vai, entro dentro Sei morto? No, no Mi stavano sparando Eh, ho sentito Però l'audio del gioco è talmente buono Che non capisco da dove... Ma quello... Non vedi niente, non vedi? Ce n'era uno dietro al valo Chi è che sta sparando? Chi è che sparando? Sei morto? E che cazzo? Sei morto? Ma no, perché devo essere morto ogni giorno? Ogni volta che dici che cazzo ho paura per te No, ho detto che cazzo perché non ci si trema Oh, c'è uno sotto che sta... Oh, no, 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 no Hai sentito che cazzo di smitragliata? Fanculo! Muori! Merda! Merda di merda! Ah! Ah! Chi è? È uno granato Beh, mannaggia satana Ma già qua c'era il bug della miseria Fatti quel calabro Oh, sono io! Sparo in testa, ti sparo Mamma mia Ok, allora, siamo incrociati Siamo molto incrociati Infrociati Scendiamo, dai Allora, aspetta, da dove scendiamo? Scendiamo insieme Oppure ci guardiamo davanti le spalle Dove stai? Giù per le scale Scendendo Eccolo uno Preso Bella Dalla porta Occhio alle porte Sì, sì, sì Poi c'è una porta Facchia le porte No, è chiusa Vai, vai, scendi, scendi È libero Scendo, scendo sto cazzo, avvocato Oh, un altro dalla porta Stessa porta di prima Sei caldo Scusa Occhio perché non ti posso Non ti posso aiutare Sto scendendo Devo ballare a me stesso Aspetta Scendi, scendi Aspetta Sembra libero comunque Comunque qua c'è un'area viziata Madonna di Dio Ma hai aperta la finestra? No, è che oggi l'areofagia portami via Devo scorrere tutto Porca puttana Allora, questo piano è abbastanza pulito Sì, vengo da te Chi è che spara? Eh, ho trovato uno dietro una cassa Ragazzi, sta andando benissimo Oh, non devi tirare i cazzo di piedi Facili di solito non va con lì No, guarda, di solito ci arriviamo sempre Qua, e poi qua che venisse Ci arriviamo sempre Disse quello che insieme a me è morto 40 volte Oh, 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 oh Chi è che sta sparando? Io, io, ammazzato Però non mi devi Te l'ho detto che c'ho i cazzi di così bassi qua Non sento niente Perché stai sparando? Perché stai sparando? Sto sparando a un tizio Due, boh Lì sotto c'è sempre qualcuno di solito, eh Io andrei a vedere però Capri qua? Eh sì, di solito lì c'è un'altra porta, capito? Ok Ho visto uno Dove? In fondo a destra Dove? Stava correndo Ma stai dentro? Sì Si Si è chiusa la porta in faccia Non riesco a riaprire la porta Oh, mi sei chiusa la porta Aspetta, vengo anch'io Ok Occhio perché qua da sopra sparano, eh Ti ricordi? Sì, sì Comunque uno è morto Bravo Occhio da sopra, eh Dobbiamo guadagnare noi la posizione in alto, eh Eh, ma se saliamo siamo... Chi è? Chi è? Oh, mi hanno colpito però sono vivo Sento passi, eh Bella Grande Sei amatto? Sei amassato tu? Una mattanza e incontananza Di sostanzi Porca troia, puttana Che miso di puttana Beh ragazzi Ma è un disastro, allora, facciamo una cosa Non è bea Non bisogna entrare lì dal basso Bisogna arrivarci dal livello sopra Sì, ma ce ne stavano 300 Le altre volte non ne abbiamo mai trovati così tante E stavamo senza granate Perché la bisognava lanciare le granate da dentro? Aspetta, vai piano Sì, sì, sì Guarda, non uso granate, te lo prometto Eh, ma tanto stai già correndo Cioè, significa che già sei morto, Leo Ok, ho speso un caricatore intero, ma quello è morto Ok, stessa tattica Sinistra, destra, guarda bene sotto, eh Sì, sì E tu guardi sotto a me pure Perché io non vedo tutto È stessa cosa tu Due Ma io guardo sotto a te però devo fare il giro, capisci? Orca troia, ma quello si è fatto i chilometri Ma guarda sto figlio di puttana Ma chi cazzo è? Non lo so, ma uno stava sotto a me, era emilezzatissimo dalla rete Eh... Occhio dal lato mio, eh Dalla secondo me lo vedi Dalla parte mia sotto non c'è nessuno? Eh, aspetta, aspetta, sono davanti alla passerella Non mi fa vedere un cazzo Io ho sentito che cambiavi il caricatore come se fossi di fianco a me Sono anche cagato un po' sotto, tra le altre Dove, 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 dove? In basso, ok Entro dentro Qua forse una granatina ci sta? No, no, pulito Più siamo tecnici, più abbiamo possibilità di farcela Da qua voi... Oh, uno! Fermo, fermo, fermo Porca di quella puttana m'ha visto! Ok Ucciso? Si Ci è mancato poco perché si è fermato e mi stava puntando, eh Allora, io direi di non andare all'ultimo livello Ma di provare ad andare alla zona dei silos da qui Ok, ti apro la porta Aspetta Sei? Ok, sono in posizione Uscita qua non mi... Aspetta Aspetta Fa' attenzione, eh Porca troia, lo dico a te, sono morto io T'ho ucciso Eh? T'ho ucciso quello? Si Porca puttana Stavo girato a sinistra, che cazzo fa? Eccolo uno in fondo Il bello che io stavo girato... Prendi la mia di pistola, forse è meglio C'è il cecchino da qua Quando vedo è quasi un cecchino Forse metto il fuoco a colpo singolo e da lontano ci dovrei accogliere un po' Ma perché eri a colpo singolo prima? No, prima ero a raffiga, però se metto il colpo singolo sono più preciso Sprego meno colpi perché qua sparerò a sventaglio, Rodino Bella Eh, ma qua da solo, cazzo Dai, dai, che ce la fai? Eccolo Sinistra, sinistra Hai visto? Si, dietro la cassa Da quella direzione Ma non dirà, se quello esce e ti ingula Mi esplosano da niente C'è ancora, c'è ancora, c'è ancora Non ti aveva visto perché se no non te l'aveva seccato Occhio qua, la porta a destra sta aperta Due, doppia, grande Madonna, meno male che stavano in fila come coglioni questi No, no, di là Girati Oh Grande Che pathos, ragazzi No, da solo tu vedi qua Eccitatissimo Si, poi sei già sopra, in realtà puoi salire una rampa di scale ancora Oh, ah, bella Ma come è andata? Bella, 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 bella Ma chi, chi cazzo è? Ti stanno a sparare? No, sento di... Brave Brave Mi sembra il film di sua argentina di prima Io non sento niente Ah, merda Cazzo Cazzo Come sei uscito, non ho fatto nemmeno il tempo a dirtelo L'abbiamo visto insieme Ma era in Prefire, quale era in Prefire eh? L'abbiamo visto insieme Ragazzi Ottima partita quella di Synergo Noi ci vediamo alla prossima E secondo me, secondo me... Ce la facciamo Ce la si può fare Alla prossima